Carissimi preadolescenti, continuiamo il nostro viaggio nel mondo dei sentimenti e oggi vorrei condividere con voi qualche semplice riflessione a partire da un sentimento che probabilmente anche voi avete vissuto in questi ultimi tempi e in queste ultime settimane, che è il sentimento della nostalgia. E condivido con voi qualche riflessione a partire da un breve passo della parola di Dio. Siamo all'inizio della seconda lettera che l'Apostolo Paolo scrive al discepolo Timoteo. A un certo punto Paolo dice così: «Mi tornano alla mente le tue lacrime e sento la nostalgia di rivederti per essere pieno di gioia. Mi ricordo infatti della tua fede schietta, fede che fu prima nella tua nonna Loide, poi in tua madre Unice e ora ne sono certo anche in te». Queste parole Paolo le sta dicendo rivolgendosi e pensando all'Apostolo Timoteo, a cui lo legava un affetto e un'amicizia certamente particolari. E Paolo dice però una cosa molto significativa, che il ricordo di questo amico genera in lui una profonda nostalgia e anche il desiderio di poterlo rivedere presto. Queste parole di Paolo sono molto significative perché ci ricordano come il sentimento della nostalgia è sempre legato al ricordo. A generare in noi la nostalgia è proprio il ricordo di un fatto del passato e probabilmente, ragazzi, in questi tempi è stato così anche per voi. Certamente anche voi avrete magari in alcuni momenti vissuto un po' questa nostalgia e vi sarete certamente resi conto di come all'origine di questa nostalgia c'era per esempio il ricordo dei giorni passati a scuola, il ricordo di particolari relazioni con amici, il ricordo anche del tempo passato in oratorio, soprattutto negli incontri settimanali del gruppo dei preadolescenti. Ecco, questo passo della parola di Dio però mi sembra molto importante perché ci aiuta a capire cosa vuol dire vivere bene il ricordo legato alla nostalgia, perché in fondo Paolo tra le righe ci dice attenzione perché c'è modo e modo di vivere il ricordo. C'è infatti un ricordo che può portare al rimpianto, ma c'è anche un ricordo che invece può generare speranza. Il ricordo che porta al rimpianto è quando noi pensiamo ad un fatto del passato e diciamo: ah, questo fatto è stato sicuramente bello, però peccato che è avvenuto nel passato e purtroppo io adesso non lo posso vivere più. Quando un ricordo è vissuto come rimpianto, il rischio è di cadere in un atteggiamento molto pericoloso, che è l'atteggiamento della rassegnazione, che porta ad un atteggiamento ancor più pericoloso, che è l'atteggiamento della chiusura in se stessi. Ma c'è anche un altro modo di ricordare, decisamente più positivo, che è quel modo in cui il ricordo diventa fonte di speranza. E quando il ricordo può generare speranza nella mente ma soprattutto nel cuore, quando io, ripensando ad un fatto del passato, non mi limito semplicemente a dire è stato un fatto bello però adesso purtroppo nella mia vita non potrà accadere più, ma ripensando a quel fatto del passato riesco a riviverlo custodendone una memoria grata, come a dire: questo fatto che io ho vissuto nel passato è stato molto bello per me, ma riconosco che è anche significativo, che è anche importante, che mi ha segnato, che questo fatto è entrato a far parte di me, che mi permette di essere quello che in fondo sono oggi. È questo che Paolo dice all'Apostolo Timoteo quando lo invita a ricordarsi di quella fede che lui ha ricevuto prima dalla mamma e prima ancora dalla nonna. Ecco, Timoteo è invitato da Paolo a fare questo esercizio di ricordo che è in grado di generare alla speranza perché viene vissuta come memoria grata. Timoteo pensa alla sua fede e può dire: ecco, io ho questa fede bella perché questa fede bella mi è stata trasmessa prima dalla mia mamma e prima ancora dalla mia nonna. Allora vedete, il ricordo che vive Timoteo non diventa un rimpianto che porta alla rassegnazione e alla chiusura in se stesso,
stessi, ma il ricordo che vive Timoteo è in grado di generare speranza proprio perché ci si riappropria di quei fatti del passato, custodendone nella mente e nel cuore una memoria grata. Allora noi cosa è chiesto? Di essere dei ragazzi che certamente vivono anche l'esperienza della nostalgia, che è un sentimento profondamente umano, ma che sanno davvero confrontarsi con il ricordo, perché davvero il ricordo generi gratitudine e riconoscenza e permetta di affrontare il presente e il futuro con un atteggiamento di grande speranza, di grande fiducia e di grande ottimismo.